Ma che è successo? Perché proprio a Marsala, la zona rossa? Per una ragione semplicissima, non decide chiaramente il sindaco può monitorare dall'autorità sanitaria, abbiamo collaborato con i dirigenti scolastici, abbiamo collaborato soprattutto con l'ASP in una logica di automatismo, appena diciamo, vanno a computarsi in una settimana attorno a 250 casi di contagi. Eh sì, l'abbiamo visto, l'abbiamo letto. Ecco, in quel caso che non è diciamo, il dato complessivo dei contagi, ma quello che va a maturarsi nel giro di una settimana, che è indicativo, è un dato indicativo della velocità del contagio, per cui questo comporta un intervento da parte dell'ASP che esprime il parere favorevole e poi il Presidente della Regione istituisce, d'accordo, sentito il Sindaco, chiaramente istituisce la zona rossa. L'istituzione di una zona rossa comporta chiaramente delle ripercussioni anche alle attività economiche. D'altra parte dobbiamo Chiaro. salvaguardare la salute dei La- nostri cittadini e qui dobbiamo conciliare le due cose. Però non bisogna commettere errori nel comunicare i dati, probabilmente saranno state non probabilmente, ci sono state delle incongruenze su cui mi sono permesso di vigilare, di riscontrarle, di farle presenti alle autorità competenti. Di quanti, di quanti vaccini si stanno facendo in provincia, in Sicilia, o auspicherebbe, che so, un qualcosa in più? No, allora bisognerebbe pressare il più possibile per arrivare a una vaccinazione di tutto tutte le comunità locali. Noi abbiamo messo a disposizione come Comune di Marsala tutti gli strumenti che Sì, sì, potevamo. questo lo sappiamo. Abbiamo dato il supporto per aprire il campus biomedico, abbiamo dato il supporto per le attività di tampone, di drive-in diciamo, all'autoparco. Abbiamo anche dato disponibilità ove ci fosse il numero necessario dei vaccini per poter trovare una modalità per procedere ancora più velocemente in maniera popolare, diciamo, con modalità anche innovative.